VAMO, VAMO, VAMO! VAMO, VAMO! VAMO, VAMO! VAMO, VAMO! VAMO, VAMO! Musca! Angolo! Angolo! Di là e? Sì! Non va! Non va! È nostra! VAMO! VAMO! VAMO, VAMO VAMO! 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 Grazie a tutti Grazie Faccio sfogare Anche perché non puo fare neanche tattico Ti mancano i titolari Grazie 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 a tutti. Ehi Manu! Che è? Che è? Come? Mister l'ho presa il cu? Mi sei portato lo penso! Chi ho preso è uno mister? No no no! Guarda qui lontano! Che Dio eh! Ha neanche la misura! Mi dà come te le raspe! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.